Siamo qui, partiamo da Fiera di Primiero con i ragazzi del Veneto Street Souls Ci facciamo il basso roller, mamma mia E allora adesso sto zitto Siamo qui E' da venire in settimana a farli questi Siamo qui Siamo qui Siamo qui Siamo qui Siamo qui Siamo qui Niente, ce le prendiamo tutte Siamo qui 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.